Cari amici, nel presentarvi questo mio pezzo bisogna vi ringrazio, vi ringrazio per l'attenzione che avete, per le cose che io metto insieme alla mia figliola, metto su Facebook, visto mi seguite con tanto affetto e apprezzate quello che faccio. Volevo dire questo, a presentarvi appunto questo pezzo, vi devo dire che è stato per me un pezzo molto importante, di Gabriele D'Annunzio, si tratta della Pioggia del Pineto, sono legato a questa poesia perché è stata la prima poesia che ho imparato a mente per fare questa attività, ormai da anni la porto con me nei miei spettacoli e mi ha dato molte soddisfazioni, ho visto che viene apprezzata dalle persone, questo lo volevo dire e vi prego ancora di seguirmi nelle mie cose, farò ancora altri video perché visto il mestiere dell'attore magari poi non rimane niente perché è una cosa di parole, le parole volano e poi non rimarrà nulla, un giorno quando io non ci sarò di me se l'ha rimasto qualcosa, grazie della vostra attenzione. Ssss, taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove che parlano gocciole e foglie lontane, ascolta. Piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici, salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre, fulgenti di fiori accolti, sui ginepri, volti di coccole aulenti. Piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani nude, sui nostri vestimenti leggeri e sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri ti luse e che oggi mi illude, oh Ermione. Odi, la pioggia cade sulla solitaria verdura con un crepitio che dura e varia nell'aria secondo le fronde, più rade, men rade, ascolta. Risponde al pianto il canto dell'ecicale che il pianto australe non in paura e nel c'è il cinerino e il pino ha un suono, il mirto altro suono e il ginepro altro ancora. Strumenti diversi sotto innumerevoli dita e immersi noi siamo nello spirito silvestre, d'arbore a vita viventi e il tuo volto ebro è molle di pioggia come una foglia e le tue chiome auliscono come le chiare ginestre o creatura terrestre che hai nome Ermione. Ascolta, ascolta, l'accordo dell'aereo ecicale a poco a poco più sordo si fa sotto il pianto che cresce ma un canto vi si mesce più rocco che di laggiù sale dall'umida ombra remota. più sordo e più fioco salenta si spegne solo una nota ancora trema si spegne risorge trema si spegne non sode voce del mare or sode su tutta la fronda crociare l'argente a pioggia ma che monda il crocio che varia secondo la fronda più folta men folta ascolta la figlia dell'aria è muta ma la figlia del limo lontana la rana canta nell'ombra più fonda chissà dove chissà dove e piove sulle tue ciglia Ermione piove sulle tue ciglia nere sì che partù pianga ma di piacere non bianca ma quasi fatta virente par da scorza tuesca e tutta la vita è in noi fresca aulente il cor nel petto è come pesca intatta tra le palpebre gli occhi son come polle tra l'erbe i denti negli alveoli son come mandorle acerbe e andiamo di fratta in fratta or congiunti or disciolti e il verde vigorude c'è la cemalleo li cintrica i ginocchi chissà dove chissà dove piove sui nostri volti silvani piove sulle nostre mani nude sui nostri vestimenti leggeri e sui freschi pensieri che l'anima schiude novella sulla favola bella che ieri mi illuse e che oggi ti illude o Ermione